di messi e verrà associazione unac in collaborazione con la proloco mazzara e i patrocini della città di mazzara del ballo e dell'assemblea regionale siciliana presentano la prima festa del pane della civiltà contadina e della tradizione cerealicola a borgata costiera di mazzara del ballo dal 2 al 4 agosto mostre mercato degustazioni di prodotti tipici percorsi itineranti estemporanei di pittura spettacoli musicali di cabaret e teatro domenica 2 agosto dalle 21 e 45 in piazza del popolo spettacolo comico di giovanni cancellosi a seguire schenè con lo spettacolo teatrale la cantatrice calda lunedì 3 agosto dalle 21 e 45 cola band in concerto esilarante esibizione di sasà salvaggio e performance dell'artista cubano gendris bandiera martedì 4 agosto dance complex e zona rimozione spettacolo musicale con i dio scuri e da ti lascio una canzone la straordinaria voce di costanza fasulo chiusura con max petronilli presenta miriam non rito organizzazione francesco foggia dal 2 al 4 agosto borgata costiera accende l'estate e anche tu padre e anche tu padre